Ciao, Ciao, come ti chiami? Alessandra Lucarelli. Sei concentrata, eh? Sulla C, sì. Sulla C. Di dove sei? Di Prato. Bene. Mi vuoi fare l'imitazione di uno starnuto? Hai visto c'era una bella farfalla Sì, che si sì, girava l'ho intorno? vista. L'ho vista. Come si dice farfalla e papillon? Butterfly. Butterfly. Mi viene da starnutire, mi sembra, eh? Un po'. Ciao! C'è un altro? Qua, arriccia il naso prima tu. No, aspetta. Guarda, non è facile stanno, ti raccomando, eh. No. Arriccia il naso? Bene, adesso drammatica mi guardi. Bravo, bravo, così. Bene, un po' già in fonda. Ma magari. Un po'. Chi era l'altra attrice francese? Non mi ricordo. No, ma mi hai detto François Hardy. François Me l'ha Hardy. dato, questo me l'ha dato. François Hardy, Hardy, la bellissimo. cantante. Magari. E la protagonista di Julien Jim? Jean Moreau. Jean Moreau. Manco se rinasco. E Paola guarda. Pandolfi. Claudia Pandolfi. Grazie. Io ci vedo queste somiglianze. Brava. Grazie. Basta. Ciao, Ciao, come ti chiami? Alessandra Lucarelli. Alessandra? Lucarelli. Dillo di nuovo. Alessandra Lucarelli. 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 Di con Prato. la C, di Prato. Ok. E ti scappa da starnutire? No, però se però se poi lo faccio. Sì, è un... Va bene, aspetta, vediamo se mi viene. No, fintissimo, aspetta. Brutto. Vabbè, Su! vediamo. No, perché prima mi stava venendo.